Benvenuti a Rio de Janeiro! Mettiamoli alle strette! 3, 2, 1... Oh, sentite qua! Nemico individuato! Ma certo che lo alzo! Abbiamo inizio alla festa! Ma certo che lo alzo! Figata! Goal! Puoi condarci? Boom! 3, 2, 1... Bacchiamo il team! Non volete più forte? Non volete perci la bella! Ma certo che lo alzo! Buongiorno! Me e button! Vub zorbligati! Vubろ si che لate! E facendo le bambino! Le bambino! Sono qua io, gente! Goal! Per me del mondo! 3, 2, 1! Diamo che una lezione! Sono qua io, gente! Diamo che una lezione! Oh, se sienta! Che resistenza! Goal! Mi parte! Prendiamo il mondo! 3, 2, 1! Come va? Diamo gli una lezione! Non ci sentire! Goal! Mette male! 3, 2, 1! Ma certo che la lanza! C'è un tiro! Arrenditi al ritmo! Arrenditi al ritmo! Così si fa! Bomba queste casse! Manca un minuto alla fine della partita! Ma certo che lo alzo! Oh, sentite qua! Bacchiamo il timpani! Che respiro! Trenta secondi alla fine! Sono qua io, gente! Sì! Grazie! Sono qua io, gente! Ma dai! Paio! Tempo suplementare! È un vero! Ci sono qua io, gente! Diamogli una lezione! Diamogli una lezione! Paradona! Che respinta! Bum! BOMPA QUESTE CASSE! BACE! Sono qua io, gente! AUTO GOL! VITALIA! Azione migliore della pastina Grazie a tutti